La promessa sopra il palco, per favore! Oh no no, io questi politici qua... Soltanto a parlare con lui, stai caldo! Io attacco in me, perché la promessa... La promessa lo fa tenuto, poi dopo... Ma si ricorda dentro il teatro, dentro il teatro che mi ha fatto prendere da due sciacalli? Ma ha fatto quello che ha fatto tutti gli altri, eh! Non è venuta la parola! Un politico che non mantiene la parola! Un politico che non mantiene la parola! Non ha mantenuto la parola!